Kratos, che bello avere del tempo tutto per noi. Sai, ci serviva. Ho fatto qualche attrito tra noi, Kratos. Oh, quanti ricordi sono struggenti davvero. Vediamo, quanti peccati hai commesso contro di me. Oh, giusto, hai ucciso mia nipote Atena. Poi vediamo cos'altro. Ah, hai ucciso mio fratello Poseidone. E non ho dimenticato che fosti tu a massacrare la mia splendida rigida. Ti farò soffrire ciò che io ho sofferto. La tua anima è mia. Ah, hai ucciso mio fratello. Chegno. A presto! Tu non sarai mai! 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 Ha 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 ha! Ha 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 ha! Vai, gran burino! Passa subito! Un pule roi! Un pule roi! Au revoir! Diez! Uno spazio! Non puoi pesare soltanto l'inizio del tuo esotante! Questa vuoi! Mierda! You murder! Mierda! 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 È bello sentirte soffrire! Mierda! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti